Quando ero giovane giocavo a baseball, avevo una ragazza, di nome Claire, un giorno Claire trovò il biglietto di un mio amico, John, era questo mio amico, sai che non sono pazzati Guardami chi c'è, l'attore! Ai miei tempi, quando io entrai nell'esercito, una cosa così non era ammessa Gli apprendevano testa in giù e ti bastonavano, ti frustavano, ti marchiavano a fuoco Nascosti, eh? Come i topi Sta zitto, è vero che li ammazzi tutti e tre Io adesso ti ammazzo Non dobbiamo mai dimenticare chi siamo e dove siamo Siamo soldati americani